Una danza nel sole Troppo tardi, è arrivata l'ora del perdono, appena in tempo per salutarci con amore. È stato un fulmine la tua partenza verso l'eterno, troppe le parole d'amore non dette, ma il tuo viaggio ora sia lieve, ti accarezzi il vento scompigliandoti i bei capelli, vai leggera ora nella luce senza tormento, ti attende il figlio tanto amato, polvere di stelle sul tuo cammino, sii tranquilla, mamma. Il perdono ha dissolto ogni rancore, ci rivedremo, allora sarà una danza nel sole.